Aspetta, aspetta, il primo perisoma lo regaliamo alla prima ragazza che ci dà un perisoma Vabbè, hai capito, è me che sta storia Il primo perisoma lo regaliamo alla prima ragazza che ti dà un urlo incredibile Hai visto come ti torsile? Allora, a chi lo regaliamo il primo perisoma? A una bionda, una nora o una rossa? Una di una bionda, una della moda, una della rossa Cioè le rosse sono uomini, mi dite l'avanzo Chi lo regaliamo il primo? Aspetta, aspetta, aspetta Chi ha il piercing alla lingua? Fuori alla lingua! Se lo sta facendo qua la d'alti, guarda Vai perisomi, vai! Cioè ma sei il Pinocchio che vuole il perisoma? Vado, vai! Io non so, credi, i uomini si trovano il perisoma Allora, Ico ha lanciatamente lungo Ico, a fare così rischi che i perisomi se ne prendono tutti loro Aspetta, aspetta, aspetta I perisomi non sono lavati, sono usati E ha usati lui e ha lasciato anche la scommata di sé E in tutti i perisomi si è impegnato oggi Ha scommato per cento volte Cosa vuole? Lo vuole cambiare? A lui vuole cambiare anche il perisoma Cambio per avanti a tutti Aspetta, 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 Ico, aspetta Cioè anche chi ha detto il perisoma proprio non lo vuole Cioè sì, c'è un gruppo di donne laggiù che ha detto che per avere la tua scommata Non lo vogliono proprio Allora, lui ha detto che dovete metterlo qua davanti In testa, eh, in testa che non è Ma se non litiga la tua cugina Un perisoma vale pieno di pavone, dai, su Aspetta, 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 dai Un perisoma un fotografico Sì, a lui tutta la sera che fa pop e video Non lo regaliamo un perisoma Allora, adesso regaliamo un perisoma la prima donna che ci canta Viva le tette grosse di Checco Zanone Alla minx Ma cosa vuoi perisoma che sei un uomo, dai Ah, è per lui Sono insieme perché si sono fidanzati stasera Chi vuole questo perisoma, Emilia Allora, abbiamo la manienza C'è Martina che vuole un perizola Anche Giova vuole un perizola Giova non vuole un perizola perchè lei non mette le mutande No, Ico non ha mai lanciato questi dati perizola in vita sua Ragazzi ci sono più uomini che donne che chiedono perizola No, Ico non hai capito, caro siamo nella mia donna Nilone TRI NOCII Federico, dallo a questa ragazza con le mani bianche per avanti che lui la sta sverginando per avere un perizoma, dai che, la presa non è mutante, ora è partito a la sua il mutatorio è una donna è nato ricco, però si parvelaron per il mutante e la portata è casa non c'era, va, va che, chi vuole è più essere mutante, chi? no, sono uomini, non siamo altri con questo nel mondo non c'era dobbiamo fare una gara aspetta, aspetta, aspetta dobbiamo fare una gara quanti perizomi abbiamo ancora? abbiamo ancora 5.000 perizomi un po' Sì, ragazzi, a una patente! Ora che un rasco di allupaggi che c'è, ragazzi! Non hai visto questi tempi uomini che vogliono il peridona e si ammassano? Cioè, io non capisco gli uomini che mettono il peridona, non li capisco proprio! Regaliamo il peridona alla prima coppia che li vuole a quale andate alla console! Siamo uomini con donne, donne con donne! No, due uomini no! Aspetta, aspetta, non lo stanno rinomando, guarda, guarda! Cioè, si stanno impegnando! No, continuate, scusate! Cioè, lei mi sta mettendo la lingua in cuore! A lui sta crescendo un pisello, guardalo! No, lei ha la lingua che... Un saluto alle coschette di Lucy, no, stai da loro! Non è in sé! Non è in sé! Non è in sé! Cioè, in tutta la notte è proprio un peridona! Un peridona! Allora, abbiamo ancora... Abbiamo ancora 10 peridoni! Un peridoni! C'è una mutanda sporca, la volete? E' un perisola bianco Col pinzo E' firmato di Samara